Bentrovati su Creazioni Digitali per un nuovo tutorial del corso completo e gratuito di Affinity Designer per scoprire un nuovo strumento di disegno, il pennello vettore. Iniziamo immediatamente attivando lo strumento dalla barra degli strumenti oppure premendo il tasto B da tastiera. Sulla barra contestuale, come al solito, vediamo le opzioni dello strumento. A sinistra la casella del selettore colore che già sappiamo usare. Subito a destra la casella della larghezza. A seguire troviamo altre funzionalità, alcune che già conosciamo come lo stabilizzatore, la modalità corda e la modalità finestra, che ho già spiegato nei tutorial dedicati allo strumento matita e allo strumento coltello, per cui tralascerò questi elementi. Chi non sapesse come utilizzarli può vedere i relativi video all'interno della stessa playlist. Vediamo quindi la larghezza che determina lo spessore del pennello vettore. Si regola dal cursore a scorrimento, verso destra per ingrandire, verso sinistra per rimpicciolire. Spostando il cursore sulla tavola di disegno, vediamo le dimensioni assegnate. È possibile anche gestire la larghezza del pennello utilizzando i tasti CTRL più Alt e muovendo il mouse contemporaneamente avanti e indietro. Il pennello vettore si usa trascinando sulla tavola di disegno. Se attivo lo strumento matita e traccio delle curve e fra le forme scelgo ad esempio lo strumento goccia e ne posiziono una sulla tavola di disegno, poi apro il pannello tratto, do un po' di spessore, vediamo che posso assegnare un pennello a queste forme, a queste curve, attraverso l'icona a forma di pennello posizionata in alto. Qualunque strumento di disegno utilizzato, compresa la penna, porta allo stesso risultato. Lo strumento penna, ad esempio, ci permette di avere una precisione millimetrica e insieme agli strumenti matita e forma è più indicata se si lavora con il mouse, mentre lo strumento pennello vettore è indubbiamente appropriato quando si lavora con la tavoletta grafica, in quanto permette di sfruttare tutte le potenzialità dello strumento, a partire dalla pressione, ma ciò non toglie che lo si possa usare con il mouse come sto facendo io. In alto, nella barra contestuale, troviamo la voce controller, che appunto controlla il modo in cui il tratto del pennello risponde a diversi input. La pittura con sensibilità alla pressione attraverso la tavoletta o i tablet è regolata dal controller del pennello, che è impostato su automatico per impostazione predefinita. Oltre automatico troviamo pressione, velocità e predefinite pennello oppure nessuno. Per chi preferisce utilizzare il mouse, il controller è sensibile solo alla velocità. È possibile anche utilizzare le altre impostazioni, ma con una sensibilità alla pressione simulata in base alla velocità dei movimenti del mouse. Fra poco vedremo come settare la pressione e la velocità del pennello. Al momento torniamo alle forme. Quella disegnata con il pennello vettore è formata da curve, quindi posso modellarla utilizzando lo strumento nodo. Attraverso le maniglie l'adatto e poi posso rimuovere i nodi e modificare gli angoli, così come abbiamo visto nel tutorial dedicato allo strumento nodo. La goccia al momento è ancora una forma, vedete che ci sono ancora le maniglie di modifica delle forme. Se la converto in curve posso agire attraverso i nodi e ottenere la forma che mi serve.
e anche qui aggiungere nodi e continuare a modificarla. Lo stesso per il tratto creato con lo strumento matita. Al momento è stato applicato il pennello predefinito, ma aprendo il pannello pennelli che trovo a destra posso scegliere un pennello diverso. E ci sono diverse categorie di pennelli, le matite, gli acquerelli, e cliccando sul pennello desiderato si applica al tratto o alla forma selezionata. C'è un bel assortimento di pennelli, pennelli bagnati, pennelli asciutti, ci sono acrilici, guazzi, inchiostri, matite e poi i motivi e le penne. E selezionando un pennello, nel momento in cui viene applicato, le dimensioni del tratto cambiano. Al momento è 7,7, ma se io seleziono un altro pennello il tratto cambia e diventa 15,4. Ne scelgo un altro e passa a 30,7. Annullo con CTRL Z. Per evitare questo problema basta tenere premuto il tasto Alt mentre si seleziona il pennello e il tratto manterrà le dimensioni impostate. Bene, torno al pennello che avevo scelto e sistemo le dimensioni del tratto attraverso l'apposito pannello. Abbiamo già visto il pannello tratto, vincolo anche le dimensioni e lo reimposto ad 11,7. Per assegnare lo stesso pennello con le medesime caratteristiche alle curve o alle forme abbiamo diverse opzioni. La prima, più immediata, è l'utilizzo del copia e incolla. Copia dal menu file oppure dalla tastiera CTRL C e poi incolla stile e il pennello viene applicato alla curva. L'altro modo invece è creare dei pennelli personalizzati in modo da poterli riutilizzare. Cliccando sul menu hamburger presente nel pannello livelli in alto troviamo una serie di voci: crea nuova categoria, rinomina, duplica, poi ancora esporta ed importa pennelli che vedremo prossimamente e poi altre voci per la creazione di pennelli personalizzati partendo da zero. Queste funzioni le vedremo in due prossimi tutorial. Intanto seleziono crea nuova categoria, si apre una finestra e quindi scrivo pennelli personali e salvo e vedete che si è aggiunta in coda alle altre. Dopodiché seleziono il pennello che voglio personalizzare e salvare per evitare di sovrascrivere quello originale. Adesso ne prendo uno a caso, lo seleziono e si apre un'altra finestra ed è la stessa che si apre cliccando in alto nella barra contestuale la voce altro. All'interno di questa finestra troviamo raffigurato il pennello e poi dei pulsanti a scorrimento, quello in alto che va a modificare la larghezza predefinita del pennello. Scorrendo le dimensioni cambiano. Variazione dimensione invece agisce sull'estremità, in pratica si assottiglia la coda. Mentre variazione opacità va ad agire sulla trasparenza, quindi sull'intensità del tratto. Sotto abbiamo altre tre voci relative al controller che abbiamo già visto prima. Qui va impostata la pressione nel caso di utilizzo di tavoletta grafica. Modificando queste curve possiamo decidere il grado di pressione da dare al tratto. Lo stesso per quanto riguarda velocità. Modificando si ottiene un pennello più o meno dinamico. E poi invece inversa che inverte le estremità del pennello. Sotto troviamo estendi che permette di utilizzare il pennello appunto per esteso e ripeti invece che divide il pennello in tante sezioni ripetute. Trascinando le bande rosse ai lati è possibile impostare l'offset di destra e di sinistra. Reimposta per riportare tutto alle impostazioni originali. Se invece vogliamo conservare le modifiche, basta cliccare su salva con nome, rinominare il pennello e salvare. In questo modo il pennello lo ritroviamo
in mezzo agli altri ed è possibile spostarlo nella categoria che ho creato prima. Sposta nella categoria e lo inserisco appunto nella categoria pennelli personali. Adesso posso applicarlo tranquillamente alle forme e utilizzare in qualunque momento, non soltanto durante questa sessione ma anche successivamente, perché resterà memorizzato. Reimposto il pennello che avevo assegnato prima. A questo punto è evidente che sta venendo fuori un pesce. Ho pensato di fare una cosa semplice in modo che sia riproducibile da tutti. Adesso accelero il video, lo rifinisco, così possiamo vedere i metodi di fusione e l'opacità applicate al pennello vettore. Creo l'occhio, assegno un colore di riempimento, un tratto pennello, coloro le pinne, coloro il pesce, assegno lo stesso colore di riempimento ma opacizzato. Dopodiché duplico la coda e assegno dei colori diversi. Creo anche la pupilla e un effetto luce. Ritaglio la coda con lo strumento coltello per creare delle macchie di colore. Poi duplico la pinna superiore attraverso il pannello livelli e creo una maschera di ritaglio che vedremo prossimamente. Dopodiché la capovolgo, la ruoto, la rifletto e la sistemo. Ripeto ancora l'operazione, ne sistemo un'altra nella parte superiore. E fra i motivi scelgo dei pennelli da dare al tratto di queste forme per creare delle texture. Ne scelgo un altro sempre fra i motivi per ottenere un effetto differente, cambio colore per creare del contrasto. E a questo punto siamo pronti per vedere le altre funzioni del pennello vettore. Nella barra contestuale infatti troviamo altre due voci. Metodo di fusione. Per fusione si intende il modo in cui due o più livelli, in questo caso il livello curve creato con il pennello vettore e il livello sottostante, interagiscono, restituendo dei risultati diversi a seconda del metodo utilizzato. Qui troviamo tutti i metodi, alcuni servono a scurire, come ad esempio moltiplica, e altri per schiarire, come colore più chiaro o schiarisci. Al momento vi faccio solo vedere come funzionano senza entrare nei dettagli, perché ovviamente sui metodi di fusione torneremo con un tutorial apposito. E quindi adesso seleziono un pennello che sia visibile per creare una sorta di ombra, giusto per rendervi l'idea. Ho selezionato il colore nero, opacità al 100%, modalità di fusione normale e ottengo il colore normale, il nero. Cambio metodo di fusione, imposto sovrapponi, il nero diventa rosso, mentre sul ciano assume un colore freddo. Dopodiché imposto saturazione e il tratto pennello assume ancora un'altra tonalità. Proviamo ancora un altro metodo, negazione contrasto, e abbiamo un'altra tonalità molto più vicina al nero. Bene, adesso raggruppo, centro e invece vediamo l'effetto opacità che regola la trasparenza del tratto pennello. La imposto al 59% e scelgo un pennello fra gli acrilici. Imposto le dimensioni e traccio. Vedete che l'azzurro è trasparente, ma se continuo a dare altre pennellate sovrapponendole a quelle precedenti, il colore nei punti di intersezione è evidentemente più saturo, proprio per l'effetto della sovrapposizione dell'opacità. Ad esempio, modificando l'opacità delle varie pennellate, posso creare del movimento per ottenere dei punti con saturazione diversa. Oppure posso utilizzare lo strumento larghezza tratto, che permette di ingrandire le dimensioni del tratto in dei punti specifici. Aggancio le maniglie e trascino. Questi li elimino. E quindi per avere un effetto movimento continuo a duplicare queste pennellate che ho già realizzato e a modificarle, a spostarle sulla tavola di disegno, a sovrapporle in modo da creare uno sfondo marino.
Adesso seleziono tutti i livelli e li porto sotto il livello del pesce che ho raggruppato prima, perché voglio che siano dietro, quindi li sistemo al livello inferiore e termino aggiungendo uno sfondo con una sfumatura. Lo strumento pennello vettore è uno strumento molto affascinante che permette davvero di creare tantissime cose con estrema facilità, e chi è maggiormente e naturalmente dotato di una vena artistica può sicuramente ottenere grandi soddisfazioni. Il mio consiglio resta sempre lo stesso: la conoscenza e la pratica, e le ore passate a sperimentare, a prendere confidenza con uno strumento sicuramente fanno sempre la differenza. Anche per questo video è tutto. Vi invito a lasciare un like, un commento per sostenere il canale e ci sentiamo la prossima settimana. Ciao!